Come sono senza ancora aspettare, voglio avere il mio cuore liberato dal male, vengo al sangue versato a Calvario per me, agnello di Dio, ora vengo a te. Così come sono, tu mi riceverai, mi accoglie, perdoni, mi lavi e sollevi, poiché la tua promessa col cuore ora credo, agnello di Dio, ora vengo a te. Così come sono, il tuo cuore mi ama, mi hai vinto, le catene hai spezzato, con te ora voglio per sempre restare, agnello di Dio, ora vengo a te. Con i nostri capi inchinati vogliamo ringraziarlo e lasciare questo culto nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo, che la sua benignità e la sua misericordia possano aiutarci in questo culto. Osa croce che sanguina ancora, e sacco se mio caro Gesù, per offrirgli la morte e dolore. Ora guarda
del legno lassù, rosa croce che sanguinante, essa croce mio caro Gesù, per offrirgli la morte dolore. Padre Celeste, per noi è un momento glorioso mentre siamo radunati qui, intorno a questo tavolo lungo tutta l'eternità, dove tutti i santi sono seduti, Padre, per mangiare, cenare nella tua presenza, Padre. Il tavolo è stato apparecchiato e ogni cuore, ogni anima trova il cibo. Padre, l'atmosfera è nelle tue mani. Benedici questo momento per noi. Lascia, Padre, che ogni fratello e sorella che verrà a contatto con questa predicazione, Padre, possa trovare gioia e prosperità nella tua presenza. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Canteremo il cantico 340, quale grande tesoro. Re del Re, mai santo di Israele, siamo il tuo di coro, e dall'anima di queste possiede il sommo ben, è figlio dell'Altissimo, il eterno a loro, che guarda l'invisibile e vive del suo amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo dona a tuo col cuore ferente, diam gloria Redentor, la pura vien tutta da Gesù, celeste la letizia, dolcissimo è riforo, chi ti scrisse l'anima e vive del suo amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo dona a tutto il cuore festante gran, diam gloria Redentor, la vita Signore del solo
che sai, Signore stesso, ma lo Spirito Santo, qui siamo per riceverla e crederla col cuore, col grande tesoro, già l'Evangelo nato col cuore fermo e grande, diam gloria Redentor. Venite in dal cuore, siamo al Re del Re, lodiamo il Santo di Israele, cantiamo suoi lodi in coro, mentre l'inonda l'anima di fede, speranza e amore. Qual grande tesoro, Vangelo nato col cuore stante grato, diam gloria Redentor. Mentre siamo lì, prendiamo la Bibbia nel libro di Paolo, nel libro della lettera di Paolo ai Tessalonicesi, la seconda lettera, dunque il secondo libro dei Tessalonicesi, capitolo 1, leggiamo dal versetto 3. Secondo Tessalonicesi, capitolo 1, leggiamo dal versetto 3. Noi dobbiamo sempre ringraziare Dio per voi, fratelli, come è giusto, perché la vostra fede cresce in modo eccellente e l'amore di ciascuno di voi tutti per gli altri abbonda sempre di più, in modo che noi stessi ci gloriamo di voi nelle chiese di Dio a motivo della vostra costanza e fede in tutte le vostre persecuzioni e nelle afflizioni che sopportate. Il versetto 5. Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio per il quale anche soffrite, poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. E a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza
in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta. Quando egli verrà in un fuoco fiammeggiante è per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Essi saranno puniti di eterna rovina, respinti dalla presenza del Signore e dalla gloria della sua potenza. Respinti dalla presenza del Signore. Che cos'è la presenza del Signore? Respinti dalla presenza del Signore e dalla gloria della sua potenza. Quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi e ammirato in tutti quelli che hanno creduto, perché la nostra testimonianza in mezzo a voi è stata creduta. Amen. Padre Celeste, abbiamo letto la scrittura, Padre, ma sappiamo che c'è uno solo che lo può rendere vivente per noi, e sei te, Padre. Lascia che questa interpretazione possa portare gioia e benedizione per noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Dunque stiamo parlando di un nuovo popolo, di una nuova civilizzazione, perché William Branham dirà che noi non abbiamo la nostra civilizzazione, non è la civilizzazione di questa terra. Non siamo un popolo, siamo un popolo che non è un popolo terreno, ma veniamo dall'eternità. E per questo che William Branham dirà che noi abbiamo un re, veniamo di un regno, e il re di questo regno si chiama la parola di Dio. Dunque la nostra gioia, la nostra forza la troviamo nella parola. È lì che ci riposiamo, perché William Branham dirà che la fede trova il suo luogo di riposo nella parola, e la vera fede è solo Dio stesso, perché William Branham dirà che la fede è una parte di Dio in voi. E William Branham dirà anche che Dio è legato dalla sua stessa parola. Dunque, se voi volete legare Dio, prendete la sua parola. Se volete rendere Dio debole, prendete la sua parola. Solo la sua parola lo rende debole. Presentate lui le sue promesse e lui è obbligato verso la sua parola. William Branham dirà che Dio non è obbligato verso l'uomo, ma Dio è obbligato verso la sua parola. E quando un uomo crede la parola e lo porta dinanzi a Dio, Dio è obbligato verso la sua parola, e Dio è obbligato ad adempiere la sua parola per il beneficio di quell'uomo che crede la parola. Dunque è lì che troviamo la nostra forza, e sappiamo che la fede viene dall'udire. E William Branham dice dall'udire di che cosa? Dall'udire dell'interpretazione che il messaggero dell'ora dà alla parola di Dio. Perché noi non possiamo andare a prendere l'interpretazione di Paolo per portarlo oggi. Non possiamo andare a prendere l'interpretazione di Noè per portarlo oggi, neanche l'interpretazione di Mosè per portarlo al giorno di oggi. Ma dobbiamo prendere l'interpretazione che Dio ci dà per questo giorno, perché man mano che la luce va avanti, anche noi camminiamo con la luce. C'era un uomo che un giorno aveva incontrato William Marion Branham dopo che hanno finito la riunione, e quell'uomo doveva andare a casa sua, e la casa era dietro le montagne, e William Branham gli ha detto: ma guarda, ma con questa lampada, con quella torcia che hai in mano, tu non vedi la casa. E l'uomo ha risposto a fratello Branham: la luce, questa torcia, mi dà luce passo dopo passo. E dopo passo nelle epoche, ognuno ha cercato di vedere Dio, perché lo scopo di ogni uomo è di vedere Dio. Lo scopo di ogni uomo è di conoscere Dio. Possiamo leggere qualcosa qui nell'opuscolo. Il Dio potente, mi sembra lo svelamento di Dio, se mi ricordo bene, dove William Branham dirà che l'uomo Job aveva nel suo cuore di vedere Dio. Ogni uomo vuole sapere chi è Dio. Chi non vuole sapere, chi non vuole vedere Dio? Tutti noi ci facciamo la domanda per sapere: ma da dove siamo venuti? Perché siamo qui? Dove stiamo andando?
E l'unica persona che ci può dare la risposta è la persona che ci ha messo qui. E questa domanda è rimasta nei cuori. Giobbe ha fatto la domanda e Dio gli ha risposto. E Dio gli ha detto: ma dove eri, Giobbe, quando io facevo i fondamenti della terra? E i figli di Dio, leggiamo un po' Giobbe, per vedere un po' queste. Prendiamo questa scrittura del libro di Giobbe. Mi sembra Giobbe 38. Giobbe è subito, è prima del libro dei Salmi. Mi sembra Giobbe 38. Non mi ricordo bene. Dove Giobbe gli ha detto: dove eri? Non mi ricordo. 4. Quanto? 4. Versetto 4? Ok. Allora leggiamo dal versetto 1. È Giobbe che parlava. Allora Dio gli ha risposto. Allora il Signore rispose a Giobbe dal seno della tempesta e disse: chi è costui che oscura i miei disegni con parole prive di seno? Singiti i fianchi come un prode e io ti farò delle domande e tu insegnami. Giobbe deve insegnare a Dio. Seguite, Dio gli ha detto: io ti farò delle domande, tu insegnami. Singiti, perché ci vuole la cintura. E sappiamo che la cintura, Paolo ci ha detto che è la verità. Dunque bisogna avere la verità per poter parlare con Dio stesso. Perché ha detto a Giobbe: singiti i fianchi come un prode e io ti farò delle domande e tu insegnami. Dove eri quando io fondavo la terra? Dillo se hai tanta intelligenza. Chi ne fissò le dimensioni, se lo sai? C'è qualcosa qui che non riesco a capire. Scusate un po' l'interruzione, leggiamo le scritture. Allora il Signore rispose a Giobbe, partiamo sempre dal versetto 1, scusate un po' l'interruzione che è stato. Dice: allora il Signore rispose a Giobbe del seno della tempesta e disse: chi è costui che oscura i miei disegni con parole prive di seno? Singiti i fianchi come un prode e io ti farò delle domande e tu insegnami. Dove eri quando io fondavo la terra? Dillo se hai tanta intelligenza. Chi ne fissò le dimensioni, se lo sai, o chi tirò sopra di essa la coda da misurare, sul che furono poggiate le sue fondamenta, o chi ne pose la pietra angolare, quando le stelle del mattino cantavano tutte insieme e tutti i figli di Dio alzavano grida di gioia. La domanda fu fatta a Giobbe: dove eri quando io ponevo le fondamenta della terra e che i figli di Dio gridavano di gioia? Ma leggendo tutta la Bibbia non abbiamo notato da nessuna parte che Giobbe abbia risposto a Dio. Ma la domanda che Dio ha fatto a Giobbe, la risposta si trova nella domanda: dove eri, Giobbe? Giobbe doveva rispondere a Dio che io ero lì. Ero lì. Saltavo nella tua presenza mentre tu facevi i fondamenti della terra, ero lì con te, lavoravo con te, perché ero in te, perché abbiamo visto che quando Abramo era uscito per andare a incontrare Melchisedec, abbiamo notato che Melchisedec ha ricevuto la decima di Abramo, ma ci è stato detto che è stato Levi che ha pagato quella decima nei lombi di Abramo.
Questa è la legge della predestinazione. È lì che William Branham dirà che non è la persona fisica che è predestinata, ma è il seme. Perché Dio non guarda il corpo fisico, non è il nostro fisico che interessa a Dio, ma la parte che interessa a Dio è il seme. William Branham dirà che non è il corpo fisico, non è la parte fisica che interessa a Dio, non è la parte fisica che è predestinata, no. Ma quello che è predestinato è il seme, ma Dio è obbligato. Sapete, come l'abbiamo detto, quando Dio viene per prendere il seme, abbiamo visto la parabola di questo uomo che è uscito per andare a cercare un tesoro, una perla rara. E quando ha trovato quella perla rara, l'ha trovato su un terreno. Non è che ha preso la perla e è andata via, no, ha comprato quel terreno. Allora la Bibbia dice che quell'uomo è andato, ha venduto tutto quello che aveva e ha comprato quel terreno, perché su quel terreno c'è una perla rara. È di là che Dio è sceso sulla terra. È lì che William Branham ci ha raccontato la storia dell'aquila. Ha detto che la madre aquila andava in giro e cercava quell'aquilotto perché lui sapeva che aveva perso un uovo e lui doveva trovare e sapeva che l'ora è arrivato affinché quell'uovo sia il bambino, l'aquilotto doveva già uscire da quell'uovo. Allora che cosa ha fatto? E lui ha cominciato a gridare per trovare quell'aquilotto. E quando Dio ha mandato il grido in ogni epoca Dio ha sempre mandato un grido. Dio ha sempre mandato un grido in ogni epoca per prendere i suoi figli, per portarli a casa. E se voi notate, Paolo, essendo un seme, era seduto al piede di Gamaliele e mangiava quello che Gamaliele lui dava. William Branham ha detto che l'unica buona dottrina che Gamaliele ha insegnato a Paolo, che lui ha detto, il giorno in cui tu vedrai questo tipo di fuoco, tu devi sapere che è Dio di Israele. La colonna di fuoco è Dio di Israele. Quell'insegnamento è stato Gamaliele che l'ha dato a Paolo. E per questo che la gente deve essere insegnata correttamente. Perché se voi non siete insegnati correttamente, non conoscerete le cose di Dio. È per questo che William Branham dirà che Gamaliele entra nel regno di Dio. Perché Gamaliele è stato buono verso i fratelli. Gamaliele ha dato un buon insegnamento a Paolo. Ha detto a Paolo, il giorno in cui nel tuo cammino da qualsiasi parte tu vedrai la colonna di fuoco, devi sapere che è Geova Dio. E Paolo, combattendo per il campo di Geova, andava a uccidere tutti i cristiani dell'epoca. E mentre lui stava facendo questa battaglia e andando, seguitemi bene fratelli, perché ora dobbiamo andare, perché c'è un altro popolo sulla terra, perché abbiamo visto che ci vuole un altro popolo, un nuovo governo, una nuova economia, un nuovo inizio senza fine. E per avere un nuovo inizio senza fine vuole dire che la vecchia civilizzazione, il vecchio modo di pensare, il vecchio modo di ragionare, il vecchio sistema della predicazione della parola, la dobbiamo togliere di mezzo. Abbiamo capito che William Branham dice nell'opuscolo, il dolore di parto, ha detto che è stato sempre doloroso iniziare un'altra cosa. Quando Dio viene sulla scena del tempo per iniziare qualcosa, c'è stata sempre una battaglia. E Paolo è stato insegnato che mentre lui era sulla via di Damasco e andava a uccidere i cristiani, ha incontrato la colonna di fuoco. Quando ha incontrato la colonna di fuoco, è diventato cieco subito. La colonna di fuoco, Paolo l'ha incontrato. Invece che la colonna di fuoco apre gli occhi di Paolo, l'ha accecato. È un mistero. Perché Paolo fu accecato?
Perché non ha aperto gli occhi a Paolo perché Paolo veda, ma ha cercato Paolo. Paolo appena visto la colonna di fuoco, vum, è entrato in un'oscurità profonda. La Odissea, ma veniamo lì piano. E quando Paolo ha visto la colonna di fuoco, ha fatto l'unica cosa giusta. Ha detto, ma chi sei? E la colonna di fuoco, perché lui sapeva che la colonna di fuoco è Geova, perché Gamaliele lui aveva insegnato. William Branham dice che Gamaliele aveva insegnato Paolo correttamente. È l'unico buon insegnamento che Gamaliele ha dato a Paolo. E Paolo ha detto, chi sei? E Paolo e la colonna di fuoco gli ha risposto, io sono Gesù, che stai trattando male, ti sarà duro. Allora è lì che Paolo ha capito che allora è Geova, che Mosè, che seguiva i suoi padri nel deserto, è lui che è il Signore Gesù Cristo. E quando Paolo ha avuto quella rivelazione, Paolo non vedeva più. Paolo è entrato nel buio. Allora Dio ha detto a Paolo, ora tu devi andare a trovare un certo Ananias, che egli pregherà per te e ti aprirà gli occhi affinché tu vedi. E per questo che sempre ci vuole sempre una guida. Alcuni fratelli dicono no, nessuno mi ha mai aiutato, è stato lo Spirito Santo. Abbiamo detto che lo Spirito Santo poteva entrare a casa di Pietro e poteva entrare a casa di Cornelio, ma non ha portato vita a Cornelio, ci voleva Pietro, perché l'agente di Dio è stato sempre un uomo. Voi non lo farete mai, Dio non ha mai predicato il Vangelo senza un uomo, ci vuole sempre un uomo, perché l'uomo ha voluto che sia Dio, l'uomo ha voluto che sia l'uomo a predicare la parola, perché quando Dio stesso è sceso sulla montagna e ha cominciato a parlare all'uomo, hanno detto no, Dio non parlare, lascia che sia Mosè. E Dio ha detto a Mosè, quello che hanno scelto, quello che hanno detto è buono. Da oggi non parlerò più loro direttamente, ma userò un uomo. E l'uomo è diventato l'agente di Dio. È per questo che William Branham dirà, la cosa più difficile che Dio abbia mai fatto sulla terra è che un mortale deve portare la vita eterna a un altro mortale. Dunque Dio usa sempre un uomo. L'altra volta leggevo la storia dei Wesleyani. I Wesleyani un giorno, se voi leggete bene la storia dell'epoca della Chiesa, voi vedrete che è una bella storia, che tutto quello che è nel libro è perfetto. Perché voi sapete che il candelabro, per accendere il candelabro bisogna prendere il fuoco dall'altare e si accende il primo. Quando si accende il primo, voi vedete qua, vedete che vi faccio vedere questo qua. Ecco per esempio il candelabro. Ecco qua l'epoca, ecco il candelabro. Per accendere il primo bisogna andare a prendere il fuoco dall'altare. E si accende. Quando si accende, si spegne il fuoco. Poi ora si prende lo stesso bastone, si prende il fuoco qua e si mette qua. E poi si spegne e poi si accende qua. Qualcuno poteva dire, ma perché non prendiamo il fuoco di là per accendere tutto insieme? No, c'è un mistero. Dio sa perché Egli fa le sue cose così. E di così finché si arriva. L'altra volta, come vi ho detto, stavo leggendo la storia di Wesley e ho visto che Wesley, per avere la sua luce, per avere il fuoco, ha dovuto incontrare i luterani nella nave, perché è andato in America, perché aveva sete di Dio e voleva qualcosa di potente, aveva una sete dentro di sé e allora ha incontrato dei luterani nella nave e gli hanno passato il fuoco. È lì che Wesley, tornando in Inghilterra, è diventato un fuoco.
Leggete la storia della Chiesa, vedete che ogni cosa, se voi leggete la storia di Paolo, poi da Paolo è passato a Ireneo Mattino, vedete che tra Mattino e Ireneo c'è un legame. Tutto è legato perfettamente secondo la parola di Dio. Allora, quando Paolo è arrivato a casa di Ananias, Ananias lui ha aperto gli occhi. E quando Ananias ha aperto gli occhi a Paolo, Paolo ha preso la Bibbia ed è andato nel deserto d'Arabia. Paolo ha detto: il Vangelo che predico non è venuto da un uomo, no, ma l'ho ricevuto direttamente da Dio stesso. E quando Paolo, dopo 3 anni nel deserto di Arabia, è salito a Gerusalemme ed ha incontrato Pietro e ha visto che lui e Pietro avevano la stessa dottrina, lo stesso battesimo, ma non si sono mai parlati. È lo stesso Spirito Santo che ha insegnato Paolo, è lo stesso Spirito Santo che aveva insegnato Pietro. Non si sono mai incontrati, ma c'è un abisso, lo stesso abisso in loro. E Paolo ha detto: la mia rivelazione non viene da un uomo. È per questo che non crediamo in una rivelazione di gruppo, ma la rivelazione è stata sempre individuale. Non è qualcosa perché quello lo vede, no, è individuale. Non è un affare di gruppo. L'altro può dire no, io lo credo, l'altro può dire io non lo vedo. E vi ho detto qui, ho attirato la vostra attenzione su una bella cosa una volta, e lo voglio ripetere ancora oggi, dove quando Filippo aveva detto a Gesù, leggiamolo, perché mi piace che buttiamo giù le scritture, mi sembra Giovanni 14. Giovanni 14. Dove ha detto a Filippo: chi mi ha visto ha visto. Sono tanto tempo che sono con voi e voi non lo... Giovanni 14, leggiamo dal versetto 6. Gesù gli disse: io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Se mi aveste conosciuto, avreste conosciuto anche mio Padre, e fin da ora lo conoscete e l'avete visto. Filippo gli disse: Signore, mostraci il Padre e ci basta. Avete visto la domanda? Mostraci. Stava parlando nel nome del gruppo. Mostraci il Padre e ciò ci basta. Dunque Filippo sta parlando per il gruppo intero. Ma Gesù gli disse: da tanto tempo che sono con voi e tu non mi hai conosciuto. Dunque non ha detto e voi non mi avete conosciuto. Dunque vuole dire che è qualcosa di cuore a cuore. È una rivelazione individuale, non è un affare di gruppo. È per questo che William Branham dirà che il mio scopo è di portare ogni uomo a conoscere Cristo, a avere un rapporto particolare con Cristo. È chiaro? Dunque abbiamo visto che in questo cammino dove siamo, abbiamo visto che Paolo, qui parlando ai nostri fratelli, mandando questa lettera ai Tessalonicesi, ha detto a loro che loro stanno passando dei momenti difficili, ma che verrà un giorno e che il riposo sarà stabilito nel loro cuore. E che quel giorno, quando il Signore Gesù verrà in quel giorno, lo prendiamo di nuovo quella scrittura, perché oggi siamo in un momento terribile della storia della terra, dove non c'è da dire. William Branham dice: io non posso più pregare per questa terra, non c'è, sono pronto a fare il funerale di questa terra. William Branham dice: se c'è un posto dove mi piacerebbe fare una predicazione mortuaria, è proprio per questo mondo qua, perché il mondo ormai è finito. E Paolo dice qui, parlando ai fratelli,
Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio, per il quale anche soffrite, poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. È giusto della parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. È giusto che l'afflizione sia resa, che Dio paga a quelli là che vi danno afflizione. Ok? E a voi che siete afflitti, voi che oggi soffrite di quelle afflizioni, che le persone ridono di voi, riposo con noi. Quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza, quando Egli verrà con gli angeli della sua potenza, quando Gesù verrà con gli angeli della sua potenza, non è più qualcosa, quando Egli verrà con un fuoco, in un fuoco fiammeggiante, per fare grazia, no, per fare vendetta. È un giorno di vendetta. Per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. A conoscere Dio, magari pensiamo che è la prostituta che è sulla strada. No. C'è gente che legge la Bibbia. C'è gente che legge gli opuscoli, ma che non conosce Dio. Caiafa leggeva la Bibbia. Nicodemo leggeva la Bibbia. I farisei dell'epoca leggevano la Bibbia. E oggi ne abbiamo tanti farisei. Sapete, William Branham dice che la parola fariseo significa un attore. Dunque abbiamo degli attori oggi dietro i pulpiti. La parola fariseo significa un attore. E oggi ne abbiamo tanti attori oggi. È per questo che le vedete sul pulpito, dietro il pulpito, per far ridere la gente. Per dire qualcosa per far ridere la gente. Non hanno nessun messaggio. William Branham ha predicato correre senza un messaggio. Correre senza il vero messaggio. C'era un giorno, Branham racconta la storia dei ragazzi che devono fare una corsa per arrivare davanti a una caverna che è chiusa, e quando tu arrivi c'è una parola segreta che tu devi pronunciare per aprire la porta e entrare per prendere il tesoro. E c'erano due ragazzi che devono fare quella cosa. Il primo si è allenato correttamente su come deve correre per arrivare primo. Si è allenato veramente, era bravissimo a correre per arrivare primo, è bravissimo. Ma il secondo, lui ha passato più tempo per memorizzare la parola segreta. L'ha ripetuto, l'ha fatto in modo che come se l'è tenuto correttamente nel suo cuore. E il giorno della partenza, come oggi, il giorno della partenza della corsa, sono partiti, e quello là che ha fatto l'allenamento è arrivato a corso, tutti lo applaudivano, bravo, bravo, bravo. È arrivato davanti alla caverna, non aveva la parola segreta. Era arrivato primo e l'altro era ancora dietro. Ma quello che conta non è la corsa. William Branham dice, a corso è arrivato là, ma la parola segreta non l'aveva. Non aveva la rivelazione. Non conosceva il tempo e l'ora. Non conosceva chi è Dio. E l'altro che è arrivato per ultimo, magari dopo 2 ore, è arrivato lei e lui era lì davanti. Pensava la parola segreta. Che cos'è questa parola? L'ho dimenticata. Era così. E l'altro è venuto tranquillamente, ha pronunciato la parola ed è entrato. Avete visto? Dunque è così. Bisogna conoscere i tempi e le stagioni. Non bisogna solo correre. Non bisogna solo andare in chiesa. Non bisogna fare l'attore dietro il pulpito.
perché la parola fariseo significa attore e oggi tanti attori ne abbiamo dietro il pulpito, ne abbiamo troppi attori che non conoscono i tempi e le stagioni, perché Paolo dice qui, egli farà vendetta su coloro che non conoscono Dio. Ma mi dite che Caiafa non leggeva la Bibbia? Mi dite che Caiafa non leggeva il messaggio di Mosè? Leggeva i rotoli di Geremia. Caiafa leggeva tutto, ma non conosceva Dio, non conosceva il piano di Dio, non sapeva che cosa significava il Tempio, non sapeva di che cosa significava l'agnello, non sapeva di che cosa significa che le montagne, le colline si devono saltare, gli alberi devono saltare. Lui non lo sapeva perché non conosce i principi della parola di Dio, non conosce le definizioni, il significato di quello che i profeti hanno detto. Mi seguite? Dunque, che coloro che non conoscono Dio, i giusti, se voi prendete Malachia 4, Malachia 4 è adempiuto. E Malachia 4, William Branham dice, quando Malachia 4 si adempi, i giusti cammineranno sulla cenere degli empi. E oggi i giusti chi sono? La cenere dove? La cenere degli empi. Ora chi non conosce Dio sta aspettando la cenere. Ma chi conosce Dio sa che la cenere, William Branham ci ha detto che la cenere sono gli uomini egoisti, i vanagloriosi, che hanno la Bibbia e gli opuscoli in mano, che vanno in giro. Non conoscono Dio. Quando si parla dell'inferno, stanno aspettando un fuoco che brucia. Ma l'inferno non è un fuoco che brucia. Perché quando Branham ha incontrato l'inferno, l'ha incontrato nel supermercato. Quando si parla della vita eterna, la gente pensa che noi andiamo in un luogo geografico, ma non è così. E ora c'è un altro popolo sulla terra, c'è un altro linguaggio, c'è un'altra visione, c'è un altro re, c'è un altro linguaggio sulla terra, un altro modo di predicare la parola di Dio. E Paolo dice, quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, quando egli è venuto con i 7 angeli, quando abbiamo avuto la costellazione dei 7 angeli, in un fuoco fiammeggiante, per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. È molto importante, perché quando leggiamo di coloro che non conoscono Dio, pensiamo, vi do l'interpretazione, leggete qui, non conoscono Dio. Perché non conoscono Dio? Che cosa significa, fratello Branham? Prendiamo qualcosa qui, nelle 7 epoche, nella visione di Patmos. Coloro che non conoscono Dio sono quelli là che hanno preso il nome di Gesù e hanno corrotto il suo splendore. William Branham dice, egli distruggerà i sistemi della Chiesa che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore. Hanno preso il nome di Dio e hanno corrotto il suo splendore. Caiafa aveva preso il nome di Dio e ha corrotto il splendore. Caiafa non conosceva Dio. Caiafa era solo lì per il titolo. Caiafa l'hanno messo sommo sacerdote, portava un titolo, ma non conosceva Dio. E conoscere Dio non è perché tu sai leggere, non è perché hai fatto miracoli. Conoscere Dio non è perché hai gridato dietro il pulpito, no. Non è che ho qualcosa contro, Quando l'unzione prende qualcuno può saltare di qua e di là. Ma questo non significa che tu conosci Dio. Pietro conosceva Dio. Perché quando Pietro è entrato nella presenza di Gesù, quando Pietro ha incontrato Gesù, Pietro era lì, che era alla pesca. E la mattina ha visto Gesù che è venuto e ha detto, buttate la rete di qua. E Pietro ha detto, ma tutta la notte
non abbiamo preso niente, ma sulla tua parola. Ah, ha capito. Ecco qua, Pietro conosceva Dio. E quando Pietro ha visto Gesù, e Gesù gli ha detto, Pietro, Simone, figlio di Iona, ha visto. Se lui conosce il mio padre e conosce il mio nome, è il Messia. Natanael conosceva Dio. Mi seguite? Zaccheo conosceva Dio. La donna samaritana conosceva Dio. Ma i farisei non conoscevano Dio. Per farvelo vedere, prendete con me nel libro di Giovanni, capitolo 9, e vedete che cosa ha detto a loro quel cieco. Perché la vendetta, egli lo farà su coloro che non conoscono Dio. E conoscere Dio non sono le prostitute, i ladri. Vedete che il ladro sulla croce conosceva Dio. Lo sapete? Il ladro che era sulla croce con Gesù, sapete che lui conosceva Dio? Lo conosceva. Perché quando ha visto Gesù, l'ha riconosciuto subito. Come ha conosciuto Dio. Lui conosce Dio. Ma Caiafa non conosceva Dio. Perché loro sono talmente imbobinati nelle dottrine di chiesa, nelle tradizioni del padre. Vedete questo uomo nel libro di Giovanni 9, quando leggiamo, conoscete la storia, leggiamo dal versetto 9. Noi sappiamo che a Mosè Dio ha parlato, ma in quanto a costui non sappiamo di dove sia. L'uomo rispose loro, questo poi è strano, che voi non sappiate di dove sia, eppure mi ha aperto gli occhi. Si sa che Dio non esaudisce i peccatori, ma se uno è pio e fa la volontà di Dio, egli lo esaudisce. Da che mondo è mondo? Aspetta, non è... Da che mondo è mondo? Non si è mai udito che uno abbia aperto gli occhi a un nato cieco. Se questo uomo non fosse da Dio, non è lì che cercava. Dove lui diceva loro, ma voi siete il maestro, voi siete i capi. Non so se lo troverò a questo posto. Oh, da qualche parte gli diceva allora, ma voi siete i capi del popolo, ma voi non sapete chi è questo uomo? 30? Versetto 30? Ah, l'uomo rispose loro, questo poi è strano, che voi non sappiate di dove sia, eppure mi ha aperto gli occhi. Vedete, i capi del popolo devono saperlo, ma loro non lo sapevano, perché erano chiusi nelle tradizioni. Noi siamo discepoli di Mosè, noi siamo pentecostali, noi siamo questo e questo. Non conoscono Dio, non sanno chi è Dio, perché, ascoltate una citazione qui, dove fratello Branham dice qualcosa qui nell'opuscolo, la storia della mia vita, la storia della mia vita, perché non conoscono Dio. Perché non conoscono Dio? Perché?
non è la storia della mia vita, come l'angelo venne a me, nell'opuscolo, come l'angelo viene a me. Sembra lì, se... Talmente il mondo ecclesiastico William Branham dice qui, nell'opuscolo. Torniamo un po' qui nel libro dei secondo Tessalonicesi, dove lui dice: e in fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. Non conoscono Dio perché non sanno manco che cos'è la nuova Gerusalemme. Non sanno manco che cos'è questo nuovo popolo. Non sa manco che cos'è lo Spirito Santo. È lì che Neville dirà che lo Spirito Santo lascerà la terra e il mondo non se ne accorgerà e andranno avanti a predicare lo Spirito Santo. Verrà. Perché sono talmente entrati nei credi, nei sistemi ecclesiastici, come Caiafa e il suo gruppo vedevano il Messia, ma stanno aspettando il Messia. Branham dice, paragrafo 193, nell'opuscolo, come l'angelo venne a me. Ma siamo così inaspriti nella teologia che non sappiamo più niente dello Spirito. Non riusciamo a vedere lo Spirito Santo muoversi. Non riusciamo a vedere Dio che si muove. Quando Dio fa qualcosa lo chiamano telepatia, falsa dottrina. Stanno aspettando delle cose, la luna che deve cadere in pieno giorno, il sole che deve oscurarsi, le stelle che devono cadere, ma abbiamo detto che tutto questo ha un'applicazione spirituale. Branham dice, ma perché non conoscono Dio? Perché siamo così inaspriti nella teologia che non sappiamo più niente dello Spirito. Spero che dopo questo mi amiate. Ma ecco cos'è? Intendo anche la Pentecoste, anche i fratelli del messaggio, anche nel messaggio. Ho sempre detto, ho sempre avuto questo. Se uno va via della chiesa pentecostale e viene nel messaggio di Branham per difendere la stessa dottrina che aveva nella chiesa pentecostale, era meglio che rimanesse là. Se tu vieni qui per aspettare la stessa nuova Gerusalemme che Paolo, che tu avevi nella chiesa pentecostale, perché sei uscito di là? Rimanevi là. Rimani in Egitto. Perché ci sono tanti Corè, Datan e Abiram che sono entrati nel gruppo solo per corrompere l'immagine della parola, per corrompere il messaggio. E per questo che fratello Branham dice, egli giudicherà e distruggerà coloro che hanno preso il suo nome solo per corromperla. Ma intendo anche la Pentecoste proprio così. Solo gridare e danzare in giro non significa che sappiate qualcosa dello Spirito. Solo gridare e danzare in giro non significa che sappiate qualcosa dallo Spirito. Solo gridare e danzare non significa che voi sappiate qualcosa con lo Spirito. È un contatto personale, faccia a faccia. Ecco di cosa avete bisogno. È un contatto personale, è una rivelazione personale. E per questo che è stato detto, e per questo che è stato detto a Filippo, da tanto tempo che sono con voi e tu non mi conosci. È un contatto personale, un faccia a faccia. William Branham dice, è un contatto personale, un faccia a faccia. Ecco di cosa avete bisogno.
quello è il tipo di chiesa che Dio sta per suscitare, proprio così, quando si uniscono insieme nell'unità e nella potenza nello spirito. Non ci uniamo un fratello con un fratello, no. Il fratello si unisce con la parola. L'unione è invisibile con Cristo. È un matrimonio tra Cristo e voi. Non è un matrimonio tra il fratello di lei e quel fratello di qua, no. Il fratello mi può dare tutti i soldi del mondo che vuole, ma se la rivelazione è diversa, se non abbiamo la stessa veduta, quando la spada scende sul campo, si taglia. E è stato detto, quando egli verrà in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. Non conoscono Dio. Conoscere Dio. Conoscere Dio non è andare in chiesa, fratello. Perché quando leggiamo quel versetto pensiamo alla prostituta, ma la prostituta Maria di Magdala, quando ha visto Gesù l'ha riconosciuto. È andato a casa, ha preso i dove egli metteva i soldi, la presenza di Dio non riconosciuta. La presenza di Dio non riconosciuta. Gesù è entrato a casa di Simone. William Branham dice, quell'uomo che ha portato quella lettera a Gesù, l'invito per dire maestro ti stanno invitando alla festa. William Branham dice, che privilegio per lui, ma lui non ha potuto approfittare di questo momento. Era solo uno schiavo, è venuto e ha dato la lettera e è andato via. Gesù aveva fatto del bene a Simone, ma Simone non conosceva Dio. Perché se egli conosceva Dio, non avrebbe trattato Gesù come l'ha trattato. Ma la prostituta, Maria di Magdala, conosceva Dio. Quando ha visto, passava davanti alla casa di Simone e ha visto che Gesù era lì seduto e che lo stavano trattando male, che cosa ha fatto? È andato a casa, tutti i soldi che egli aveva lì, è andato, ha preso il salvadenario, l'ha rotto, è andato nel negozio, ha comprato il profumo più caro dell'epoca ed è entrato a casa di Simone per onorare Dio, perché ha capito che Gesù era Dio. Ha capito. E i farisei hanno cominciato a criticare Gesù. Se li conosceva quella donna, la vita brutta che fa, non accetterebbe manco che quella donna gli toccasse i piedi. Ma quella donna conosceva Dio, fratello. È stata nella presenza di Dio. La donna samaritana conosceva Dio. I predicatori di oggi, gli attori. Vi ricordo che la parola fariseo significa attore. E oggi ne abbiamo tanti di attori dietro il pulpito. Tanti attori. William Branham dice nell'opuscolo l'Eden di Satana, ha detto posso vedere come Satana era seduto nel gruppo dei farisei per ragionare la parola contro Gesù. Per ragionare contro la parola, perché non conoscono Dio. Quando Gesù scendeva dalla montagna, stiamo parlando di un nuovo popolo, e c'è un nuovo popolo sulla terra oggi che riesce che conosce Dio, che conosce l'interpretazione della scrittura, che sa che cosa significa la montagna, che sa che cosa significa la nuova Gerusalemme, che sa il tempo nel quale viviamo. E non c'è niente che impedirà che questa terra sia spazzata via. Che coloro che non conoscono Dio e che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù, essi saranno puniti di eterna rovina, respinti dalla presenza del Signore e della gloria della sua potenza, quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi e ammirato in tutti quelli che hanno creduto.
in quel giorno, quando egli verrà, dunque Paolo parlava 2000 anni fa, ora siamo in questo giorno. Siamo in quel giorno, siamo nel giorno del giudizio. E quando il giudizio si pone, tutti devono venire al giudizio. E per questo che vi ho letto l'altra volta nelle 7 epoche, dove Branham dice qui, quei piedi di rame, i piedi di rame, dice, quando parliamo dei piedi di rame, non è che sono andati a fare un piede di rame dal falegname o come si chiama, dal fabbro, no. È un linguaggio, il rame significa il giudizio. E i piedi di rame oggi siamo noi. Perché sapete voi che noi siamo i marciapiedi di Gesù Cristo? Siamo i vestiti di Gesù Cristo oggi per giudicare. Calpesteranno il nemico e stiamo calpestando il nemico. È per questo che non abbiamo paura di dire le cose come sono. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine. È per questo che non ci inviterete in questi gruppi qua, siamo tutti fratelli, facciamo la convention, ma sanno che non sono d'accordo tra di loro. Ve l'ho già detto una volta, che c'è un pastore che va in questa convention, che ha detto non crediamo la stessa cosa, non crediamo la stessa cosa, ma facciamo finta di stare insieme. Io non faccio finta di stare insieme con nessuno. Non esiste di fare finta, fratello. Non esiste di fare finta. La parola va predicata, anche se è tuo padre, se è tuo fratello di carne, che siete stesso padre, ma la parola va predicata. Se lo colpisce, che lo colpisce. Perché qui non stiamo parlando di papà e di mamma, stiamo parlando della vita eterna. Quando la vita eterna è stata chiamata in campo nella casa di Giacobbe o di Isacco, Isacco non ha guardato, ma tanto per cominciare è stata la mamma, Rebecca. La mamma Rebecca, come si chiama la moglie di Giacobbe? Mi sembra Rebecca. È lei stessa che ha fatto la segregazione tra i due figli. Mi seguite? È stata la Chiesa stessa che ha fatto la segregazione. Tutti questi due bambini andavano nella stessa chiesa, la stessa mamma. Ed è la mamma stessa che ha fatto la segregazione. Perché quando ha sentito che il giorno della benedizione è arrivata, come amava di più Giacobbe, ha detto: Giacobbe, Ale, vieni qua. È il momento di prendere il diritto di primogenito, devi prendere la benedizione. Ma mamma, stai tranquillo. Tu non avrai nessuna maledizione, ci penso io. È stata già la mamma stessa che ha creato la segregazione in casa sua. Dunque non è niente di carnale, non è niente di umanità. Il fratello non ama le persone, non hanno l'umanità. No, ma no, fratelli, non siamo lì. Non siamo lì. È stata Rebecca stessa che ha iniziato già la segregazione nei suoi figli. Siamo nel regno di Dio. Nel regno di Dio non esiste il mio fratello canale, mia sorella canale, questo qua è un bambino ancora. Al tempo di Noè, come ve l'ho già detto, non c'erano dei bambini che erano nati lo stesso giorno alla maternità, ma l'acqua li ha spassati via tutti. I predestinati sono stati salvati. Punto e basta. È stata già la mamma stessa che ha fatto la segregazione. Lo stesso Abramo, padre delle nazioni, quando è arrivato il momento, ha mandato via tutti i fratelli di Isacco. Andate lontano da mio figlio prediletto. Non voglio che voi rimanete con lui. Andate tutti e lasciate solo Isacco lì. Leggetelo nella vostra Bibbia. Quando Abramo era diventato vecchio, tutti i suoi figli, vediamo un po' se lo troviamo, nel libro della Genesi, perché è sempre bello buttare giù le scritture.
Genesi 25, leggiamo dal versetto 5. Abramo diede tutto ciò che possedeva a Isacco, ma ai figli delle sue concubine fece dei doni. Dio pure aveva delle concubine. Le chiese denominazionali hanno ballato un po' di tempo con Dio e pensavano che Dio le amava. Il re Assueros aveva tante concubine, ma aveva una sola regina. Salomone aveva tante concubine, ma aveva solo una regina, una donna di cuore. Leggiamo un po'. Abramo diede tutto ciò che possedeva a Isacco, tutto ciò che possedeva. Ma i figli delle sue concubine fece dei doni, parlato in lingua, doni di profezia, ho saltato, ho pregato, poi il cuore è stato guarito. Sono dei doni. Ma la pienezza della parola l'aveva dato a Isacco. Dice, Abramo diede tutto ciò che possedeva a Isacco, ma i figli delle sue concubine fece dei doni e mentre era ancora in vita li mandò lontano da suo figlio Isacco, verso il Levante, nella terra d'Oriente. Le ha mandati via completamente in Oriente. Rimanete in Oriente, non venite a Ovest, perché a Ovest il sole tramonta. È lì a Ovest che vediamo di nuovo Gesù, perché in Oriente, e per quei fratelli guardano in Oriente, ma in Oriente non c'è più lì. C'hanno i doni, va bene, i figli di Abramo pure, fanno quello che vogliono, ma in Ovest c'è rimasto Isacco. È lì che vediamo, perché il sole tramonta. La parola di Dio è perfetta, fratello. Abramo stesso ha fatto la segregazione nella sua stessa casa. Mi seguite? Giacobbe amava Giuseppe più di tutti gli altri. Ma oggi noi vogliamo no, non ne può essere. No, fratello. Se la parola di Gesù ha già detto, io non sono venuto per portare la pace, devo alzare papà contro mamma, mamma contro... È così. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che è ai suoi occhi è vile. Tutto quello che è vile, come diceva un predicatore che già mai è andato via della terra, è andato via, l'hanno invitato a una convention a Roma o da qualche parte, ha detto io in quelle come si chiama? In quei riunioni moabiti, ecumenico, io non vengo. Sono delle riunioni moabiti, ecumenico. Ha detto io non ci vado e sono d'accordo con lui. L'ho fatto un applauso quando l'avevo sentito su questo qua. Ha detto io in quelle riunioni ecumenico moabiti, perché i moabiti hanno voluto fare l'ecumenismo con Israele. Che cosa ha portato? Quando Moab ha voluto fare la riunione ecumenica con Israele, qual è l'obiettivo di quella riunione che Moab aveva fatto? È per far cadere i figli di Israele nel peccato. E oggi non succederà più ai figli di Dio. Eva non cadrà più. Eva non andrà più sotto. Perché è stato detto a Eva nel giardino dell'Eden, il tuo seme, la tua progenie, è la Chiesa che deve produrre il Messia. E oggi la Chiesa ha prodotto il Messia e il Messia non può essere sedotto. Perché quando Satana aveva incontrato il Messia nel deserto, non ha potuto far cadere il Messia. E oggi non ci faranno più cadere nelle seduzioni, nelle convention, di tutte in quelle convention moabiti ecumenico. No. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa. I sistemi della Chiesa.
che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore e li calpesterà insieme all'anticristo. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali saranno tutti là. Oggi abbiamo gli agnostici sulla terra, abbiamo i liberali. Vedete, liberali hanno fatto la legge in Francia. Il matrimonio lo potete fare, ma la donna è libera e anche l'uomo è libero. Potete fare tutto quello che volete. La donna è responsabile del suo corpo e l'uomo più è responsabile del suo corpo. Ognuno è responsabile di fare di suo corpo quello che gli vuole. È contro la parola. Perché la parola dice che il corpo della donna non gli appartiene. Non è così? Ma Satana che cosa fa oggi? Sta andando contro la parola di Dio. Gli agnostici, i liberali. Sono liberali. Gli omosessuali, le lesbiche, tutti liberali. Ognuno è libero. Se vuoi sposare un cane, vai a sposare il cane. I liberali, ognuno è libero. La parola di Dio è stata buttata per terra. Tutti i malvagi, gli ateisti, abbiamo oggi gli ateisti sulla terra, non credono in niente. Gli agnostici, anzi, gli ateisti li troviamo sulle banche di chiesa. I modernisti, i liberali saranno tutti là. Saranno là la morte, l'inferno e le tombe. Sì, lo saranno. Tutti saranno lì e oggi tutti sono qui sulla terra. E abbiamo letto nel libro di Daniele che quando verrà quel giorno ci sarà la distruzione, perché c'è un altro popolo che deve venire per prendere il controllo di ogni cosa. Nell'opuscolo, il suono incerto, per concludere, paragrafo 46. Nessuna certezza, siamo qui, viviamo su questa terra, ci alziamo la mattina, ognuno si prepara, vado a lavoro la mattina, torno la sera, facciamo i nostri programmi. Ma io so che non c'è più nessuna certezza, perché tutto è adempiuto. L'unica cosa che rimane è che il vento deve portare via la polvere, affinché il quinto regno, il quinto impero, sia sulla... Siamo già qui. Mosè è già qui con il suo popolo. Il nuovo re è già qui. Vedremo chi è questo nuovo re. Chi è questo popolo? Branham dice nessuna certezza su quale momento le nostre nazioni potrebbero essere fatte esplodere. Le nostre nazioni, vedete la Germania, l'Italia, la Francia. Tanto la Francia ha fatto delle leggi, è il più grande nemico di... Branham ha detto che la Francia è un paese maledetto. Nessuna certezza su quale momento le nostre nazioni potrebbero essere fatte esplodere. A Miami, in Florida, penso in questa prossima riunione dei uomini d'affari cristiani, c'è un uomo che viene dalla Groenlandia. Sapete che Trump dice che vuole la Groenlandia, no? Perché lo vuole per la sicurezza degli Stati Uniti, perché hanno paura della Russia. Perché vogliono mettere qualcosa lì, hanno paura della Russia. È per questo che vogliono la Groenlandia. Ma l'America è già in Groenlandia da tanti anni. Branham dice qui, a Miami in Florida, penso in questa prossima riunione dei uomini d'affari cristiani,
C'è un uomo che viene dalla Groenlandia che aveva la mano sulla leva di comando proprio dirigente. Avrebbe mandato il mondo alla distruzione. Quell'uomo è venuto nella riunione per testimoniare, perché rappresentava l'America in Groenlandia e aveva la mano per staccare la bomba contro la Russia. Seguite il vostro profeta. C'è un uomo che viene dalla Groenlandia che aveva la mano sulla leva di comando proprio dirigente. Avrebbe mandato il mondo alla distruzione ed era così nervoso, non sapeva cosa fare. Hanno una bomba o qualche missile in uno schermo e pensavano la Russia si sta preparando a lanciarlo. Così i missili sono piazzati ovunque. Si trovano proprio su una polveriera che tutta la cosa potrebbe essere fatta esplodere in qualsiasi momento. Quindi non c'è sicurezza. Non c'è modo di allontanarsi da questo. Non si può scavare. Quelle bombe esploderanno a 150 piedi nel terreno per quasi 100 migliaia quadrate. Ed è quello che sappiamo, che ne è di quello che non sappiamo. Ogni nazione ha le sue cose segrete che tengono nascoste e mi chiedo proprio cosa non sappiamo. Poi parlano di tutto questo, fa parate e andare in posti e trovare da qualche parte un rifugio antiatomico, scavare nel terreno, trasferire il governo sotto qualche tunnel. A cosa servirebbe? Beh, se una di quelle bombe colpisce e voi foste a 1500 piedi sotto di essa, spezzerebbe ogni ossa del vostro corpo, lo farebbe l'impatto. Non c'è modo di nascondersi qua giù. C'è solo un modo in cui bisogna pensare di nascondersi e andare su, uscirne. E c'è solo un modo per andare su. Oh, mi piace il nostro uomo nello spazio. Mi piace perché gli ha detto che ci avrebbe portato fuori da questo. Ci avrebbe fatto uscire da questa cosa. Sì, Signore. Non c'è sicurezza nelle nazioni. Voi dite correrò in questa piccola nazione, in quella piccola nazione. Beh, saranno tutte fatte esplodere. L'altra volta seguivo un uomo che faceva, quando esploderà le bombe, ci sono quelle, e dava il nome delle nazioni che sono sicure. Il Nepal, e ho detto, ma lascia stare ragazzo. Non c'è nessuna nazione. E ha dato il nome Bhutan, tanti paesi, ho detto, boh, ognuno sta cercando. Non c'è sicurezza qui nella nazione. Non c'è sicurezza nei nostri posti di lavoro. Non c'è sicurezza sul posto di lavoro. Fate i conti nelle vostre tasche e ditemi se sono i vostri stipendi che vi danno da mangiare. Fate il conto e notate in questo giorno che la vita familiare è diventata una situazione che dovrebbe essere affrontata. Mai si vedono ragazzini andare fuori e prendere un fucile e sparare a papà e mamma mentre sono sdraiati a letto. Disonestà tra le nostre donne e i nostri uomini, le nostre madri e i nostri padri. In molte grandi città marito e moglie portano chiavi segrete o le stesse chiavi, piuttosto si passano le chiavi del loro appartamento. Ognuno entra, mangia un pasto da qualche parte e uno ha un appuntamento e l'altro ha un altro appuntamento. Mai non hanno più decenza. È la follia completa sulla terra. E che cosa lo può spazzare via? La bomba atomica. Perché stiamo camminando sulla cenere degli empi, sia nelle chiese. William Branham dirà, è una follia completa sulle banche di chiesa e sulla strada. Ma noi siamo qui, essendo il nuovo popolo, e la terra ci appartiene. Allora bisogna far traslocare la terra. Come Satana non ha un altro posto da andare, lo dobbiamo spazzare via con il suo popolo. Perché la terra appartiene a Adamo e alla sua gente. Non hanno più decenza.
nessun rispetto in casa. Le case in questi giorni non hanno gli ambienti familiari all'antica. Forse troppe non ne hanno, dove la Bibbia è aperta e papà legge un capitolo e si inginocchiano intorno al tavolo e pregano. La gente entra, si siede e mangia. Proprio ho visto gente che va a tavola e inizia proprio a imbrattarsi e a mangiare intorno, mangiando senza mai chiedere la benedizione. Sapete che proprio non intendo farne come una storiella, voglio dirlo per punto. Una volta ho notato, era fuori, quando venivamo nella fattoria, c'era sotto un maiale sotto un melo e quelle mele cadevano e le colpivano sulla testa e lui mangiava mele tutto il giorno e non alzava mai lo sguardo per vedere da dove venivano. Il maiale mangiava senza sapere da dove cadevano le mele. Fai conto se è il tuo stipendio che ti nutre. Fai conto. Chi ti dà? Non c'è chi ringrazia. Tutto sarà spazzato via. Siamo al giorno del giudizio. C'è un altro popolo. C'è un altro regno. C'è un altro re. C'è la nuvola che è scesa, la famiglia è scesa sulla terra. Mosè è venuto, ha messo piede in Egitto. Non alzava mai lo sguardo per vedere da dove venivano. È così. Questo non avviene solo ai maiali. Voi non vi rendete conto da dove viene quel cibo. Fareste meglio a guardare in alto e ringraziare Dio per questo, perché è stato Lui che ve le ha dato. Non abbiamo più sicurezza nell'ambiente familiare. Mandate i vostri figli a scuola. Cosa gli insegnano in quel luogo? Cosa insegnano ai vostri figli in quel luogo? Molte volte, troppe volte, gli insegnano che discendiamo dalle scimmie. Noi non ci crediamo, no. E se un uomo non è altro che un animale, allora mangiate, bevete e divertitevi. È questo che rende così tanti giovani delinquenti? È questo che fa commettere così tanti crimini? Perché se le persone non sono altro che animali, li farà agire come animali. Dobbiamo dire ai nostri figli che è un figlio di Dio, nato per il regno di Dio, e lui è qualcuno. Questo è solo un negativo. Quello che siamo qui, leggeremo la prossima volta correttamente, dobbiamo mettere le cose in ordine. Oggi Egli giudicherà chi non conosce Dio. E la persona che non conosce Dio non è la prostituta. No, la prostituta conosce Dio. Il ladro conosce Dio. Ma la persona che non conosce Dio è il predicatore, è il fariseo, l'attore. Ricordatevi, la parola fariseo significa un attore. È un nuovo inizio senza fine. È un altro popolo, un nuovo governo, un nuovo inizio, una nuova economia. Che Dio vi benedica. Amen. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola. I tempi sono brutti, ma c'è qualcosa in noi e siamo sicuri che noi non siamo di questa terra, che veniamo di un regno e che il re di questo regno si chiama la parola di Dio. E anche noi siamo la parola, poiché ci è stato detto che noi dobbiamo essere come te, Padre, e per questo che cantiamo assomigliarlo, essere come te in tutto, Padre. Padre Celeste, i giorni sono dinanzi a noi. Se c'è un domani, Padre, ci raduneremo e ascolteremo di nuovo la tua parola, Padre. Ti prego, lascia, Padre, che non siamo dei maiali, ma che possiamo alzare lo sguardo verso di te, Padre, e ringraziarti per la tua parola, per il cibo che tu ti dai ogni giorno della nostra vita, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Assomiglialo ed ascoltalo
tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vive anch'io. Oh, quale gioia io provere. Leggevo un articolo un giorno che aveva scritto un uomo, ha detto di guardare la gallina, quando prende l'acqua, alza la testa per ringraziare Dio, ma l'uomo non vuole farlo. Che il Signore vi benedica.